Che succede? Steph, perché stai parlando in quel modo? Dove sei? Steph, perché hai quella faccia? Ti devo chiedere una cosa Vieni qui con me Che ti è successo? Vieni, vieni Ho un regalino per te Hai qualcosa che mi piace molto Hai gli occhi rossi e la bocca piena di sangue Vattene Che cavolo stai combinando? Buona, buona, sei buona, grazie Me ne vado Ragazzi, come va? Io sono Fiorinichi E sono Steph, che sei giocato a Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft Alquanto strano Perché, Steph, adesso devi spiegarmi Che accidente hai combinato Cioè, lo vedi che non sto bene Che non mi sento bene neanche tu Perché gli occhi rossi e la bocca rossa Quindi, secondo me, non è una bella cosa, Steph Sto benissimo, sto benissimo No, non sei bene No, sto bene, sto bene Cos'è questo effetto che ho? Non sono mai stato meglio Dimmi Allora, io ho un effetto che si chiama Sanguiner Vampiris Non so cosa sia, Fere Cosa vuoi che sia? Con la parola Vampiris, Steph Hai mangiato un fungo strano? Cos'è successo, Fere? Mi hai trasformato in un vampiro No Mi hai trasformato in un vampiro, Steph Fere, hai trasformato Ma ci vuole ancora un po' di tempo Allora, Steph, no, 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 no Allora, contando che il processo Non è ancora completato Ok Perché non ho ancora gli occhi rossi Esatto, sì, ancora non lo sei Secondo me si può interrompere Devo solo andare a cercare del latte, Steph Vado a bere del latte Sarà tutto a posto Mi è stato prontamente ordinato Ti ucciderò con un paletto nel cuore, Steph Mi è stato prontamente Ok Ok Mi hanno ordinato Di trasformarti in un vampiro Quindi anche se provi in tutti i modi Ad annullare quell'effetto Te lo rimetterò addosso Perché tu devi diventare un vampiro Mi è stato ordinato così Dov'è il latte in questa città? E mi ignora E lo devi accettare Ti ignoro Mi dispiace Ormai è questione di tempo Diventerai un piccolo vampiro come me Non voglio diventare un vampiro Non sei curiosa? È terribile Non si può più stare al sole Di chi mi ha ordinato tutto ciò? E io adoro il sole Non sei curiosa? Chi te l'ha ordinato, Steph? Qualche mio nemico, vero? Qualche mio nemico Lo so che è un mio nemico Che si è messo qua a ordinarti queste cose terribili, Steph Io te l'ho sempre detto che i miei nemici li devo eliminare, scusami Allora, non puoi entrare perché è un nemico troppo temibile Però guarda dalla porta Ok Ok Piano piano, eh Non vedo niente Lo so Non vedo niente, Steph Non c'è nessuno in questa casa, scusami Forse si è nascosto È un terribile nemico Non so dove è finito Ok Non è che si è nascosto da qualche parte sul soffitto, Steph? Potrebbe essere Sento dei rumori Sento diversi Quindi è qui Oh mio Dio Steph, signor maialino Vai via, Fer Steph, è tutto Non fare domande Che hai fatto, signor maialino, Steph? Non fare domande Che hai fatto? Lui non ti vuole parlare Lui non avrebbe mai voluto queste cose per me, Steph Quindi gli hai fatto qualcosa di brutto tu Lui ancora non vuole parlare con te Nei prossimi giorni ne saprai di più, cara mia Adesso sei un vampiro E mi dovrei seguire Quindi lascia in pace quella casa Non pensare più a signor maialino Lo rivedrai Non ancora del tutto vampiro Lo rivedrai, te lo prometto Ma non è oggi giorno Quanto ci vuole per essere trasformata, Steph? Un giorno Circa 24 ore Quindi dobbiamo aspettare un po' di tempo Infatti è un po' noioso Allora ancora 24 ore di tempo per cercare del latte È ottima questa cosa, sì Adesso ti rimorsico Buono, che sangue Buono che ha Non velocizzi l'effetto, Steph Mi dispiace per te ma non lo velocizzi Non sei un esperto di vampiri Mi sa tanto che Ti odio, Steph L'effetto è finito No, non mi giro Ti ho detto che non mi giro Ma che cavolo, Steph? Ma morsicalo Ma ha rovinato Ma da dove è arrivato poi? Cioè, ha rovinato il mio momento triste, Steph Questa non è una bella cosa Girati Ti posso morsicare adesso Ho un cuore e mezzo Ho un cuore e mezzo Se mi morsichi di nuovo muoio Ti posso uccidere Perché non ti posso uccidere, Steph? Guardami la faccia Fai da brava Guarda cosa mi hai fatto divertire, Steph Vuoi fare un vampiro contro vampiro? Un mostro Sono un mostro Sono un mostro La vita del vampiro è divertente e ti piacerà Lo scoprirai piano piano No, non mi piacerà Però è giorno Devi sapere però una cosa Come puoi vedere Tra i cuori e, diciamo, la tua fame Che è diventata sangue Perché ovviamente i vampiri Quello fanno Concioline di sangue Hai un 1, Viola Quello è il tuo livello vampiro Perché sì, tu hai un livello vampiro Proprio livello vampiro Si chiama così Ok, fino a che livello si può arrivare? Fino a 10 Ok, quindi sono molto scarso Se sono una Sì, però c'è una cosa positiva Che è Al sole Noi siamo infastiditi Ma quantomeno Non ci fa nulla Ah, perché siamo giustamente Dei vampiri troppo deboli Quindi ancora non subiamo totalmente Gli effetti negativi È un po' fastidioso Lo senti? Aspetta gli occhi Così, Steph No, mettiti così anche nella realtà Così, così Perché non vedi, capito? Non dobbiamo vedere davvero Non dobbiamo vedere davvero Comunque, ovviamente La prima cosa che dobbiamo fare Ignorando fare Che c'è scemenze Io continuo a stare con gli occhi così, Steph Brava, brava Fallo, fallo Così è più realistico, capisci? Del cibo Non vedo davvero Quindi, secondo te Cosa dobbiamo cercare? Degli Steph da mozzicare Dobbiamo cercare pecorelle Maiali Mucche Quelli sì Quelli fanno felici Nei vampiri E infatti guarda Delle pecorelle La giusta Esatto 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 Quindi vieni con me Non so neanche come si sale di livello Perché come puoi notare Sono un po' un nubo anche io Sono di livello 1 Sono un vampiro nabbo Finalmente Finalmente mi sto nutriendo Voglio fare un esperimento Che cosa? Aspetta, non te lo dico Voglio l'armata di animali vampiri Che andrà contro di te Ti trasformi Secondo te si trasforma Vuoi vedere se diventa una Oh, che brutta, madonna Meno male che è morta da sola Ma l'hai vista in faccia, Fede? Ma l'hai vista in faccia È certo che l'ho vista Quindi possiamo Ho fatto scendere un colpo Possiamo rendere gli animali vampiri Sì, ma non mi sembrava molto felice Cioè, mi sembrava mi volesse attaccare Capisci? E fa bene E fa bene Io ho ancora fame Ok, ma perché non si trasformano i miei? Ci vuole un po' Ci vuole un po', credo Ma schiattano No, sì, schiattano Però sto mangiando molto Quindi sono felice Ops, aspetta, eh Questo qua si trasforma, guarda Lasciamolo in pace per un po' Vediamo Ok, magari fa effetto dopo Ah, infatti vedi che ha l'effetto? Ok, vediamo Dai, pecorella Diventa un bel vampiro Dovrebbe trasformarsi veloce Perché io l'ho vista praticamente subito trasformata, no? Non lo so Mentre vado a mozzicare qualche mucca Che sembrano buone le mucche Gnam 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 Dato che adesso siamo vampiri E che creiamo danni nel mondo Esistono i cacciati dei vampiri I cacciati dei vampiri Come, Stef? Sì Verremmo pure cacciati? Gente che ci cerca Per ammazzarci Cattiva Molto Si accampa in giro alla notte Per cercarci in tutti i modi possibili Ah Eh, perché ancora non sanno che siamo in giro di giorno Molto probabilmente Esatto E sono molto forti, eh Molto, molto, molto forti Quindi ti dobbiamo giusto avvisare dei pericoli del vampiro Però c'è una cosa interessante Stai diventando stressante sta roba Premi P Premi P Se tu guardi Praticamente noi siamo dei vampiri Che salendo di livello Possono ottenere dei poteri La Regeneration La Night Vision La Bat Mod Quindi teoricamente Cos'è la Bat Mod? Teoricamente ti puoi trasformare in un pipistrello Ma davvero? Teoricamente sì Voglio quella Che livello bisogna avere per quella, Stef? Beh, credo non troppi Perché ci chiede gli skill points Facciamo un tot di skill points Ogni volta che saliamo di livello Quindi farei Basta impegnarsi Diventare degli ottimi vampiri E potrei trasformarti No, ma sono fantastici i poteri, eh Cioè stavo leggendo un pochettino Tipo puoi essere evitato dai creeper Roba del genere Per quello Il signor Maialino mi ha ordinato di farti diventare un vampiro Non toccare il signor Maialino Non te l'ha ordinato lui Sei un bugiardo, Stef Ma non è vero Hai fatto tutto da sole L'hai rapito e catturato E chiuso dentro quella casa Perché lui non vorrebbe mai questo per me, Stef Io lo so Aspetta La mucca si è trasformata, secondo me Se non si è trasformata me la magno, eh Non mi frega più nulla Eh, basta Te magno Te magno Te magno Mi hai rotto le scatole Una mucca vampiro Non funzionate Me ne vado Allora, Fede Andiamo a cercare di salire di livello Così impareremo nuovi poteri E saremo dei vampiri fortissimi Ormai mi sembri interessata al mondo dei vampiri Quindi ti spiego Non proprio, Stef Come si può salire di livello Ok Allora Noi dobbiamo andare a cercare un altare Ma tranquilla Sotto quel punto di vista Siamo vicini a un villaggio Però prima di andare all'altare abbiamo bisogno di sangue Ma questa volta non dobbiamo prendere il sangue per nutrirci Dobbiamo mettere del sangue dentro delle bottiglie Quindi ti darò cinque bottiglie Quindi per fare il rituale servono Dovrai riempire Ok È una roba molto importante Senza queste piene non potrai mai salire di livello Le devo riempire tutte Eh, più ne riempi meglio è Ok Per ora inizia a stendere un po' di animali Possibilmente cerchiamo animali diversi Che altrimenti qua ci rubiamo tutto il tempo Mi piace un botto Però sai com'è Voglio anche salire di livello È vero Stai iniziando a diventare un vampiro Sì, sì, sì Uh Io sto camminando più veloce Io vado più veloce, Fere Ma come? Sei già a un livello più alto? No Però sono diventato più veloce nel camminare Ah, ma forse la notte Di giorno eravamo comunque indeboliti Penso che di notte Comunque Stiamo più veloci giustamente Perché stiamo nel nostro ambiente Può essere Quanto ne hai riempito? Due, quasi Ok Manca pochissimo alla seconda C'è una pecorella qua Se vuoi Io vado a fare le mucche, dai Ah, ok, perfetto Comunque adesso si trasformano Molto più velocemente E ti attaccano Fai attenzione Perché contando che non è giorno Non muoiono subito A me non è capitato A me si stanno trasformando tutti Le mucche sono bruttissime, Steph Ma io non ne ho mai visto una trasformata Perché è un'idea Vieni, infili da me Vieni da me No, non ci vengo a te Dai No, no, no Vieni, Steph Ah, eccola Ciao, bella pecorella Eh, poverina Ti ho rovinato la vita Eh, lo so Eh, faccio Ripiti tutte, Steph Sistemiamo il problema Vabbè, tu mi hai detto che dobbiamo fare rituali strani Lo sai che i rituali comunque a me piacciono Ma non dovrebbero Sì, che mi piacciono Ok, allora Soprattutto se c'è il sangue Io sono a tre e mezzo Che cosa è brutta che sto dicendo Dove sei? Ho realizzato dopo Ok, farei vampiri Sono vicino al villaggio Qui si sta un po' esagerando comunque Vabbè, arriva Raggiungimi appena poi Sto sparando, vabbè Fere, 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 c'è la balestra in mano Vado Mossica Mossica È forte? Aspetta Eh sì, abbastanza Quanto ti ha fatto? Non siamo vampiri Sì, stiamo scherzando qui L'abbiamo buttato giù? Sì Ahia, che male comunque Però perché io ho consumato così tanto sangue Oh cavolo, c'è un altro Non lo so Però se li morsichi Te lo rifai pieno, eh Quindi vai A me no Come no? Io sì, me lo sono rifatto pieno Forse perché li ha detto No No Sei un vampiro scarso, Steph No E non riempie le bottiglie velocemente Non sa morsicare i cacciatori Sei un po' deludente Ma ero io il vampiro, Alfa Ero io il primo vampiro Ma lo sai che finisce sempre così? Che io ti batto in tutto? Che io ti batto, Steph Dove stai andando? A mozzicare una pecora C'ho fame Mi è venuta una fame incredibile Allora, io, Steph Penso di iniziare a entrare in qualche casa Tu che dici? Vai, vai, vai Inizio, inizio Io purtroppo devo cercare altro cibo Non so perché a me non suamano i cacciatori Cioè dovrebbero essere il cibo più prelibato Per un vampiro Che ti odia, no? Eh, certo Dovrebbe essere il top del top Invece no A me niente cibo Sto morsicando tutti i villageri Perché? Perché stanno poi quando la spia Steph Dimmi Questa è l'unica casa che non abbiamo controllato Infatti è strano perché non ha neanche un ingresso È notato, ha l'ingresso altissimo Sì, però hanno i forconi Eh, morsicali Maledetti Maledetti Entro anch'io Cosa volete usare coi forconi? Non potete nulla Siamo vampiri Siamo vampiri Oh, ok Guarda, Steph Questo secondo me è l'attare Lo riconosci? Sì, ferme Ok, vai Vai prima tu Teoricamente Ok Ma ce ne vuole un botto, Steph Ok Lo sto riempiendo piano piano Metto anche il mio? Aspetta Basta il tuo? Quanto ce ne vorrà ancora? Non lo so, Fede Prova a mettere anche il tuo Oh, mamma mia Ma qui non basta Aspetta Cos'è successo? Ti è successo qualcosa, Steph? Sono un livello 2 Aspetta, aspetta Quindi devi mettere tutto E fare shift Right click Ok Ok E Oh mio Dio Guasto, Steph Ora sono un livello 2 Posso prendere un punto Quindi sblocco La night vision Oh mio Dio, che bello Allora Se ricordo bene L'attivo e la disattivo Come quando voglio Guardate Aspettate Perché questa porta non si apre? Ok Guardate Io sono così Premo Vedete? E per di più Adesso Non essere contento Io ancora non mi sono Un cuoricino extra Quindi sono un vampiro Molto più forte Dove siete cacciatori di vampiri? Io lo riempio e poi E poi Shift tasto destro Senza oggetti in mano Ah, ok Ok Guarda Ok Ora si incanala il potere E anche tu Eh sì, ho un cuoricino in più Fammi vedere Ok, se ti metti La night vision Fai down Fai down Ok Ok, adesso premi N Ok E se vedi cambia l'illuminazione Vedi? No Quindi possiamo attivare E disattivare La nostra visuale notturna Esatto Allora Voglio affrontare un cacciatore di vampiri Vero che è bellissimo essere un vampiro? No, è bellissima Dov'è? Dov'è? Io ne ho visto uno che andava in giro È scappato? Ha capito come funzioniamo? Che siamo troppo alti di livello Adesso ne è scappato via? E mi sa proprio che sì Anche se poi troppo alti di livello È un parolone Dovremmo arrivare fino al dieci Sì, non è un gran che Eh sì Siamo ancora debolucci Un po' più forti Ma ancora debolucci Comunque Ci accontentiamo così Ci fermiamo così Ma no Consolini decidete voi Se volete vedere le avventure Dei vampiri Steph e Fere Che vanno avanti E lei è Ormai Ormai ci sono E quindi voglio continuare Se volete vedere le avventure Dei vampiri Continuare Scriveteci Le commenti Sondaggio Likes Eccetera Eccetera